No, 3 soldi! Non lo puoi! E lo devi punire! 3 soldi! 3 soldi! Il giocatore più scarso della Serie A! L'ho detto molto... Dai, amici bellini, dai! Con tutto l'entusiasmo che posso... La formazione, onestamente... Non mi voglio atteggiare perché era tirare a indovinare. Però ho sbagliato solo Ostigard. Mentre Sky diceva Zielinski, Gollini, nada. No. No. Ora lo dico subito, visto che poi la live viene prima di questa reaction. Se segna 3 soldi, se non vinciamo con 3 soldi in campo, divento virale. Questa è la volta buona. Non è male la palla di Mario Rui, non è male. 3 soldi subito che va nel panico. Signori, non facciamo scherzi. Bravo Traoré, vai qua! Provaci lo Botka, va bene. Di Lorenzo. L'avete sentito a calzone? Veloce a girare la palla. Io li vedo lenti. Sono passati 8 minuti, ma li vedo lenti a girare la palla. Vai, un tocco, 2 tocchi, 3 tocchi e poi la G. Un tocco, 2 tocchi, 3 tocchi, 4 tocchi, 5 tocchi e poi la G. Dai, anch'issa. Dai Di Lorenzo, mettila bene. Caruto consigli. Traoré! Bravo Kvara, vai Mario Rui. Eccolo là. Noccia Ferrari. Ostigard ha fatto un retropassaggio a Meret che non ha alcun senso, da 2 centimetri. Maronna. Mamma mia! Bravo Traoré! Mamma mia! Ma che stiamo facendo? No, non ci posso credere. No, signori, ma veramente stiamo facendo? Dal primo mezzo tiro da lontano. No, vabbè. Uno dei gol poi più belli del mondo. Guardate il giro che fa il pallone. Roba che veramente Modric lo studia e se lo va... È qualcosa di incredibile. Wow! Ma che emozione, ma che cazzo dici? Ma che emozione? Quale emozione? Comunque tornando di perché poi uno cerca sempre il colpevole dei gol. Questo è un Eurogol e non c'è il colpevole. Ma il colpevole c'è perché Ostigard e Meret. Ostigard va avanti con questo pallone, gliela dà a Meret all'ultimo secondo con poco spazio e la deve spazzare per forza. Dite che è colpo di qua Jesus questo qua. Mamma mia. Traoré. Non è mano. Non voglio i rigori. Non mi devo nemmeno concentrare su questa cosa. Mamma mia, Di Lorenzo è la terza che sbaglia. Loriente o lo? Meno male che Di Lorenzo si è riposato un po'. Lasceremo mai Forza Napoli a lei. Bello questo qua. Sta curva è con te. Mi piace. Oh, guarda, mi piace. Bravo, sì. Vai Kvara. Chi ha seguito in mezzo? Macello. Bravo, dai, mannaggia. Da Ostigard, mannaggia la miseria. Vai Osi, vai, solo tu. Ehi, solo tu. Ecco qua. Oh, andiamo a fare così. Siamo tornati alla cosa deprimente. Adesso li riconosco, sì. Dai, Rachmani! Sì! Si è buttato dentro! Dai, non potevamo stare in svantaggio contro il Sassuolo. Bello anch'issa! Mezza pellecchia di consigli. Beh, ce la prendiamo. Dai, Politano, dai! Osimhen! Sì! Vedi quando attacchi con convinzione con molti uomini! Chiama Ferré! Questo non era facilissimo. Bravo Traoré, con convinzione, fa niente che fallo, vabbè. Mario Rui. Bravo Lobo, vai Kvara, vai. Kvara è pazzo! Maron! Dite che Osimhen non ci tiene, aggiusta pure le reti. Bravo Kvara, vai Traoré, esattamente! Maron, so. Fuori gioco, come fai a essere fuori gioco sempre? Traoré era fuori gioco. Bravo, che peccato. Eccolo la riaggressione. Vai Osi. Eccolo là. La riaggressione. Che cosa significa la convinzione nella aggressione che perdono palla? Secondo assist per Politano. Vedi la riaggressione Traoré, bravo. Osi. Mannaggia. Che brutte palle che dà indietro Ostigard a Meret. È sinistro. Osimhen va da solo. Dai, contro 3 soldi devi farlo per forza. Dai, esatto. Continua senza fallo. Bravo Lobo. Olè. E Traoré. Bravo Kvara. Forte. Bravo. Si vede che si stanno divertendo un po', Meret, stai solo tu.
Sì. Vabbè, cioè, fischiate pure, è così che ci deve andare oggi. I like, perché voglio proprio vedere queste partite da veri tifosi del Napoli. Se raggiungiamo 1000 like infrasettimanale alle 6, voglio proprio vedere. Dai! Dai amici bellini, io devo dire un concetto prima che finisce la partita, la devo dire come me la sento. Ecco qua, fallo di Lorenzo, devi essere ammonito, già, doveva essere ammonito. Stiamo pasteggiando sui cadaveri, diciamolo, però c'è anche da dire che altri cadaveri abbiamo incontrato e non abbiamo pasteggiato proprio niente, quindi meglio, molto meglio. Attenzione alla Orientè, calcio punizione, attenzione. Ecco, madonna mia. Bravo Traoré. Kvara, eccolo, Polità. Ecco Kvara, vai! No, 3 soldi! Non lo puoi! E lo devi punire! 3 soldi! 3 soldi! Il giocatore più scarso della Serie A! L'ho detto molto tempo fa! La riaggressione che stiamo vedendo molto bene, non mi interessa contro e chi. Bravo Kvara con altruismo e bravo la freddezza di Osimhen, tripletta, seconda tripletta contro il Sassuolo. Yamba bene! Io fossi un tifoso del Sassuolo starei incazzatissimo, cioè vederli sorridere poi nel tunnel dove è proprio l'amichevole, stanno veramente giocando un amichevole. Devi ammonire Di Lorenzo, Chiffi, è il secondo fallo che fa così in ritardo, devi ammonire Di Lorenzo. Bella palla Napolitano, vai Kvara. Ci ha provato. Mo Calzona deve mettere immediatamente a Dendoncker, altrimenti esonero. Brutto Politano. Non ci addormentiamo però. Bravo Lobotka. Subito Lindstrom e Dendoncker. Subito. Riposo per Osimhen. Subito. Bella palla di Ossi. Guarda là. Kvara. Mamma mia! Che bellezza! Ma allora il Napoli che cos'è? Mi spiegate il Napoli che cos'è? Eccolo là. Madonna mia. Mi sento veramente, questa squadra mi fa impazzire. Siamo capaci di fare queste cose allora. Guarda Di Lorenzo come sta più calmo. Guarda là, Maro la testa che cosa fa. Bravo Anghissà. Bravo Politano. Guarda che voglia che hanno. Siete assurdi. Si è dormito Anghissà allora. Dendoncker immediatamente ha recuperato Anghissà. Raspadori e Nathan. Dendoncker quella Raspadori e Nathan. Esonerare, subito esonerato, out. Vai Polità. Proprio un amichevole io. Proprio si danno il 5 con gli avversari. Quanto sono importanti le amichevoli? Qua voglio vedere quella riaggressione proprio contro il Sassuolo. L'ha fatta Politano, non proprio uguale, però sai, quel famoso recupero di cui parlava Spalletti. Ancora Di Lorenzo male. Nathan. Stiamo diventando leziosi, ecco qua. Una cosa normalissima su 5 euro. Però andiamo. Mani. Chi è? Sergio Davò. Benvenuto, che ti iscrivi durante la partita. Che bello. Forse perché stai commentando sulla live che tra un poco si apre. Sì. 3 soldi a calpestata così. Bravo Raspa. Bravo Raspa. Vai Napoli, pulisci. Traoré, che hai fatto? Bel piede Traoré. Piace. Kvara. Deviamo. Calzona, metti Dendoncker, dai un senso a questo finale di partita. Mamma mia Kvara, mamma mia che hai combinato. Kvara. E se col destro non entra riprovo col sinistro e sfondo la porta. Mamma mia che hai combinato. Scarsissimo, proprio da vendere subito a poco. proprio a sfregio, senza nemmeno. Mamma mia che meraviglia. Zielinski è pazzo. No, incredibile. Zielinski Simeone. Bello Lobo, vai Simeone. Eccolo Dendoncker. Decine di minuti. Occhi chiusi, apri gli occhi. No, è entrato con gli occhi chiusi. Dovete vedere. Ma è strano sentire i tifosi del Napoli proprio forte. A Reggio Emilia. Quello è Vincenzone nostro che sta là, che sta comandando tutti gli ultra. Ma perché c'è Zielinski? Ma immaginate che con Anghissà, Dendoncker e Traoré è tutto un centrocampo ex Premier, se vogliamo. Ci avevate fatto caso? Lasciate il like. Ostigard di testa veramente un top player. Con i piedi fa proprio ridere. Zielinski, mamma mia. No, scusate, mi viene da ridere perché il Napoli ha usato il mio cugino. Il Napoli ha usato la foto di Lindstrom, l'unica foto di Lindstrom non sorridente, che quella ha sorriso con Garzia, con Bazzari, sorrideva sempre. Hanno utilizzato l'unica foto di Lindstrom serio, proprio così, depresso, per il match day, no? La foto di Lindstrom. E
Marco Dendoncker! Che peccato. E alla fine è l'unico che ha detto, dopo tutto quel discorso motivazionale che si è subito da quel tifoso in italiano napoletano, ma che era capì Lindstrom? E lui che faceva sì, è chiaro. Che barzelletta questa stagione, proprio una barzelletta. Si segnava pure anche il Saer alla fine. Bravo l'arbitro che ha pietà di noi. Live è stata ieri perché la reaction l'ho postata oggi. Vi abbraccio, vi bacio, devono arrivare, quanti abbiamo fatto? 6.000 like.